che recupera e alla fine, questa volta sì, se ne esce lo Iago FC. Possibilità di contropiede dall'altra parte con Formiconi che appoggia, lo porta spalancata dello Iaco che torna in vantaggio per 2-1, il gol del numero 14 a raccogliere l'assist di Formicone, il gol del 2-1 dello Iago che torna avanti un paio di minuti dopo lo svantaggio e adesso è tutto da rifare per Winsport. Cardelli resiste alla carica di Mastrodonato, tocca ancora all'indietro Formicone, riconquista l'ennesimo pallone della sua gara, ancora può lanciare il contropiede il numero 16, ottima la partita di Formicone finora che va anche alla conclusione, costringe all'intervento l'estremo difensore del Winsper, il 3-1 dello Iaco arriva a 3 minuti dal termine della gara, il 3-1 delle maglie bianche che forse cominciano a vedere la possibilità di un primo posto ex equo, il gol di Ippolito.